Fammi sentire ancora figlio, solo una volta, una volta sola, poi ti lascio andare, ma per una volta ancora fammi sentire sicuro. Proteggimi dal mondo, fammi dormire nel sedile dietro il tuo. Guida tu, che io sono triste e stanco. Ho voglia che sia tu a guidarmi papà. Metti la musica che ti piace, che sarà quella che una volta cresciuto piacerà a me. Fammi essere piccolo, pensa tu per me, decidi tu per me. Mettimi la tua giacca che a me sembra enorme perché ho freddo. Prendimi in braccio e portami a letto perché mi sono addormentato sul divano. Raccontami storie e se sei stanco non farlo, ma non te ne andare. Ho voglia di rimanere figlio per sempre. Abbracciami forte come dopo un gol. Dormi ancora come hai fatto per una settimana su una sedia accanto al mio letto in ospedale. Rassicurami, carezzami la testa. Lo so che per tutti arriva il momento in cui devi fare da padre a tuo padre, ma io non voglio, non ora. Voglio vederti come un gigante, non come un uccellino. Non andare papà, ti prego, fammi essere ancora figlio, fammi essere per sempre tuo figlio.